Prima di iniziare il video ragazzi volevo avvertirvi che è uscito anche il secondo episodio venerdì e purtroppo YouTube non lo ha mandato in feed Quindi io vi lascio qua in schermata, probabilmente anche sotto in descrizione, l'episodio numero 2 Mi raccomando andatelo a vedere perché se no non capite una ceppa E adesso io vi lascio il video, mi raccomando lasciate 15 mi piace e niente, buona visione Sì, voglio ragazzi nuovo video, nuovo video, sto male con la testa della mucca Comunque nuovo video, terzo episodio e siamo ancora vivi, yay Sì, allora, no, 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 è il giorno almeno, è l'acid cosa o è pioggia normale questa? È pioggia normale, è pioggia normale, è pioggia normale È pioggia agita, se non lo fa è normale Pioggia normale, solo che, boh 1345, venite voi o no? Proviamoci dai Io l'ho messa a cespe, sì Allora, intanto, là ci sono delle canne da zucchero Ah, attenzione ai lampi Perché se, e ai fulmini, perché qua se no schiattiamo subito, quindi Ma perché, no, vabbè, pure i fulmini Sotto agli alberi io Eh sì, perché, no, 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 non ci posso credere No, no A parte che siamo sotto C'è un creeper C'è un creeper, dove è? Lascialo lì, lascialo lì Perché è un pollo, quel pollo è nero Guarda, fammi vedere un po' d'acqua Quello non è nero? Sì, è nero Tagli Comunque, ci sono delle canne da zucchero lì No, spero Mi stavi colpendo Mi stavi colpendo Allora facciamo Eh, scusate Cosa facciamo? Cioè, siamo intrappolati Grazie Ci vuole uccidere tutti Sì, sì Eh, raga, dobbiamo essere un po' intraprendenti qua Eh sì, è vero Qualcuno deve morire, dai Ma no! Magari non noi Ma perché? Perché? Ah, non noi Cioè, non noi, ok Non noi Oh, perché se no Oh, raga, è un disastro qua Cioè, non possiamo muoverci Cioè, vabbè Possiamo la tattica Scusate Andiamo Eh, scaviamo di nuovo Non so che dirvi Andare a prendere le canne da zucchero Eh sì, guarda Con la pioggia acida Creeper Ti curo Ah, ma il Creeper è intrappolato Sfigato Non è vero Non è intrappolato Appena finisce la pioggia acida Andiamo però Perché Eh, a parte che Il punto è che Non c'è più la Eh Eh, già Probabilmente scompare Sì Però potremmo fare una cosa Potremmo fare Sì, è davvero intrappolato Il Creeper Interessante Trovato un tunnel Ancora Probabilmente il mio Probabilmente Vabbè, ma quanti tunnel L'abbiamo fatto Ma cos'è? No, vabbè No, vabbè È infinito Probabilmente Sì, è il mio Vabbè È possibile che si è desponato Il Creeper Eh, non ho capito È possibile che si è desponato Il Creeper? Sì Ok, perché non c'è più E se non lo vedo più Mi spaventa come cosa Dall'altra parte torni a casa Eh, lo so Ok Mi serve De carbone Ho finito le torce No, te lo do io Ciao Vai, vai Raga, che palle Sta pioggia però Ah no, eccolo Rivea il Creeper Ciao In tutto questo Ah, le mine è ancora Sperso Cioè Ok, fate una cosa Qualcuno mi dice le coordinate Di nuovo Eh Aspetta, te le dico Allora, fammi arrivare a casa E te le dico Aspetta, no Facciamo una cosa Dimmi le tue Sono curioso di vi dire A che coordinate sei Allora 1469 22 2263 Sei 40 blocchi da noi sei Allora, se non troviamo Stringhe per fare l'arco Io ce ne ho l'arco Io ce ne ho due di string Io ce ne ho una Da voi Perché qui Aspetto che finisca la pioggia Ma uscire Sperdone Ma ti fai Sperdone Che entusiasmo Vinciamo così Noi Vinceremo in questa Oh mio Dio Un ragno velenoso Oh mio Dio Due cuori Oh mio Dio Due cuori Aspetta No Mi sono scappato Hai due cuori Hai due cuori Esatto Ti scherzando Hai perso due cuori O hai due cuori A due cuori Non lo sapevo Ma come vado gli perzi Diciamo che io Avevo cinque cuori Quando mi sono ritrovato Tre ragni Un baby zombie Io non ho parole Ancora vivo No mi sono perso io adesso Mi sono perso io adesso Vorrei tornare a casa Ma c'è un ragno che mi guarda male Se muori È la fine Quindi Vedi di non morire Evita Sono perso io adesso No C'è uno spawner di cosa qua Qualcuno di voi ha trovato uno spawner? Eh no Wow Della cobblestone droppata Non è che Io sto Non giro caso No raga È un bordello Io non mi ricordo Le coordinate 1470 O di qua Io non so di me Fidati Perché parte si torna a casa? Eh aspetta No no Passo da sopra Faccio tipo skywars Dai Vai Adesso muore La danno da caduta E che parte è andata? Eh no no Ci sono arrivata Ci sono arrivata No raga Mi sono perso Mi sono perso Che bordello Forse per comparemi tunnel Oh oh Buongiorno È arrivato lui Mi sono perso io È normale È un pelaggio Io ho due cuori Però se passo da qualche parte Ma scusa no Mangiati la mela d'oro Mangiati Eh se non sono a casa ancora Ma come no? Eh ho visto shiver Ma non so quanto lontana sia da casa Ah no guarda Ascolta È un tunnel Qua è pieno di tunnel È pieno di mineshaft Vai sotto terra E ti perdi Quindi Non ho più voglia Di stare sotto terra Eh io sto Tipo mangiando Eh infatti Non c'è la mela dentro Eh no Stavo guardando ma no Ce l'ho io due Appena torno a casa Te le do Perfetto Loro c'è Se torni a casa Eh non lo so Me le sono trovate nell'inventario Sto tornando Ferro Sì è un mineshaft Ti prego fa che sia a casa Ma io ho Sistente di ferro Va bene Allora Alemine È questa Questo è il riassunto di Alemine Praticamente si trova a 27 Stack di roba E poi a due cuori Quindi Aspettando un secondo Che sto tornando No Vorrei dire No mi sono Mi sono No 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 Dio Mamma mamma Dio Mi è in paura No no creeper No Vedi però No porca troia Ma vai Va Va Dai no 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 Chi è che beve C'è lo spawner qua Via via Voglio scappare Non voglio più stare qua Voglio andarmene Via da qua Ci sono Sì Grande Sì Sì ha finito Si è arrivato E si è fermata la pioggia Casualmente Andiamo Aspetta Allora Aspettate un secondo Escimele Allora Quanta roba abbiamo Allora intanto Lascio una mela qua dentro Tieni Grazie Poi Prendiamoci tutto il carbone Niente Stai facendo una Cristonata assurda Adesso arrivo Ecco arrivo Allora facciamo così Qualcuno rimane qua E gli altri vanno in superficie Io vado in superficie È notte Raga ma che cazzo Quando bere No In questo posto No Ci sono zombie No È notte Non vedo niente C'è un ragnolo lì No qua si va fuori Qua c'è anche dell'oro C'è dell'altro oro Ma c'è Non capisco Allora io non so dove siete Vi ho perso Eh io sto tornando indietro Io sono Praticamente a casa Stavo per fare un piccone in oro Bravo Mi sono fermerato Allora c'è Delle canne da zucchero Ma c'è un creeper accanto Ora Ah il mio creeper È un mio amico Aspetta che vado a salutarlo Aspetta che Voglio tapparlo lì fuori No No Non mi hai visto Non è più aggiacido No No creeper No via di qua Per favore dai Ma perché Perché Mi devi rompere Io ho trovato Altro 6 di oro E mi servono il carbone Per bruciarlo Non esplodere Madonna creeper Cosa sta accadendo Fuori È esploso Non mi ha fatto danno Non mi ha fatto danno Meno male Ma è di notte Siamo impazziti qua Sì è notte Lo so È notte Non Lasciamo te Io ho il trauma Di perdermi ancora Quindi vado sempre I miei occhi delle piume E cosa facciamo Attraversiamo Quella cosa la Io direi di sì Proviamoci Prima che diventi Allora aspettate che Organizziamoci bene Prendiamo tutto Ecco La cobblestone C'è sì Prendetene un po' Ma Non mi ricordo Il grafting Delle frecce Era tipo così Serve selce Selce Piume Stic È una pioma Esatto Eh sì Però non mi ricordo L'ordine Ah ce l'ho fatto Eh selce Stic Sì sì ce l'ho fatto Non avere uno stick Comunque Cioè È imbarazzante Siamo circondati Da legno Siamo circondati Ho nove frecce Sono cadute In un buco Due per Ok Infatti Mi hai fatto il buco Lì raga Non lo so Comunque Andiamo tutti uniti Su Avete del cibo Sì C'ho del No no niente Due cose Ok Vedete tutta la roba I miei quattro cuori Qualcuno ha tipo Un diamante No Non abbiamo diamanti Non abbiamo niente Io ne ho uno Bene Perfetto Saliamo Io sono fuori raga Sono anch'io Venite su dai Vengo Prima che si perda Per favore Sì vabbè Sono impedito Ok Non si sa mai Sono no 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 Due scheletri Due scheletri Due scheletri Vabbè No Gli scheletri sono molto Quanti raga Sei sicura? Quella cosa che si muova Sparatevi con l'arco Chi è che è l'arco? Vai bravo Bra No Brava C'è una testa di mucca Non capisco Uh l'ho scioccatto Uno scheletro raga Bravo Alla madonna Uno scheletro Cazzo di cazzo Che male No, no, baffanbagno Muori, muori, uccidilo Oh, non muori, ok Eh, raga, mangio la mela No, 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 no Raga, un altro schermo Ma quanti ce ne sono? No, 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 sto morendo Scappa, scappa, scappa Non morirci, non morirci Allora, aspettate un secondo, fermi un secondo Fermi un secondo Avete un lingotto d'oro, lo avete? Eh, sì, basta Io ho messo a cuocere l'oro Ok, e una mela chi ce l'ha? Eh Ecco là, bene, perfetto Io mi chiudo Ci vediamo tra quattro Ci vediamo al death Ci vediamo al death Se ci arriviamo No, aspetta, dobbiamo trovare una mela Perché un cuore e mezzo è brutta È rimasto uno scheletro, poi qua è tutto Prego, dammi una mela albero Ti prego, ti prego, ti prego Faccio l'albero d'oro Allora, io non voglio dirlo Ma se in questo episodio non muore nessuno Rischiamo di arrivare tutti al deathmatch Tutti È brutta cosa Mela, ho visto la mela Ho visto la mela Vedetela, dov'è? Chi è che serviva la mela? Un cuore e mezzo Sono chiusa tra la complessa Dategli la mela Non è l'oro No, non ce l'ho No, aspettate Chi è che ha un lingotto d'oro? Uno solo Vado a prenderlo io giù, aspettate vai Ok, ok No, no, no Dai, basta, per favore Avete rotto Via, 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 via Muori, muori No, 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 no Vediamo che ci sia dell'oro qua Sto per fare un crafting nel bel mezzo di una piazza Allora, chi è quel pazzo che ha lasciato il diamante nella cesta? È Ale È Ale Perché sono all'alberto Aspetta, ripariamoci l'attimo Allora, carne da zucchero Raga, questo qua è il limitare della mappa Aspetta che Facciamo una cosa Lo butto gli arbuscelli Mi scavo anch'io qualcosa qua dentro Così si arriva la pioggia Ci sono pecore Mi faccio Maiali Cane da zucchero Ecco, prendete la carte da zucchero Prendete E le carte da zucchero Grande È stata argentata Bello Perfetto Ho preso le carte da zucchero Le carte da zucchero Eh, ho sentito un ragno? No, come un ragno Sto scherzando A chi è che serve la mela? A me, a me Raga, io sono nel Cioè, boh Sono in un'area aperta Completamente aperta Un diamante in quattro Siamo veramente Cioè, complimenti a noi Avere quattro cuori e mezzo Avere quattro cuori? Sì, come si è messi, ragazzi Tra i cuori e mezzo Allora, riprendi un po' la vita E si torna in su Sì Ho già ripreso tutto quello che poteva riprendere Sì, ho lasciato niente Ok, io ho 18 canne da zucchero Ne servono No, tal come nessuno Ancora l'episodio è finito Ma come nessuno? Ma davvero? Ma speriamo che gli altri Non siano messi meglio di noi No, sicuro sono messi meglio di noi Comunque, grazie per aver servito Quest'episodio Ci vediamo nel quarto Quinto Terzo Quarto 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 Perfetto Alla prossima Arrivederci Ciao Basta e chiudo